8 fottuti whisky sour, non ti bastavano cazzo? 3 o 4, 8! Perché? Sei un cazzo di alcolista, quanto cazzo bevi, eh? Ogni cazzo di sera, ogni cazzo di sera! Ora basta, ora basta cazzo! Cazzo, basta! Da adesso basta bere! Chiaro? Devi promettermelo che adesso smetti di bere! Ma la fa' c***o... Ma quella cazzo di ragazzina... a quell'altro cazzo di Jim Stacey! Fagliela vedere a loro e a tutto il fottuto set che cazzo è Rick Dalton! Ci stai? Comunque, guarda... Se non ti impari bene la parte... Ti faccio assaltare quel cervello del cazzo! È chiaro? Troveranno schizzi di cervello su tutta la c***o di piscina! Lo faccio brutto stronzo! Datti una regolata! 8 fottuti whisky sour, non potrei stoppare un fottuto 3 o 4, 8! Cazzo! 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 Cazzo!